Il mio autunno Sballottata nell'acqua di un torrente Una foglia che il vento dall'albero ha portato Niente può fare per opporsi alla corrente Che tregorghi la trascina prepotente verso un destino Che non ha voluto, né agognato Ed ecco la mia vita che mi appare In quella foglia così fragile e vessata dal furore della sorte E dagli eventi Anch'essa ciecamente trascinata da un mondo senza amore, sentimenti Così mi rivedo giovane e illuso Ed allettato da ideali ritenuti ora fallaci e inconcludenti Disperso negli echi di un tempo indefinito Perduto come perduti sono i miei pensieri In un futuro e in un domani che è già ieri Ad uno ad uno si spengono i lampioni Luci accecanti di un sogno fatto di illusioni Cala il silenzio al buio triste della via Tra i valori falsi di una vita che non è mia Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti